musica io sono ricembre il mese che va forte hai alata la mattina la prima neve e il fritto che fanno da saghi io sono l'ultimo mese dell'anno e ho più vecchi ridurci frati dalla terra non rimane più niente a fa i fogli che hanno ricchiato e abbiglia l'opera raputa io sono un mese che dall'orto i broccoli vi porto più manastri i verni e i puzzolani che sono buoni con il limone io vi porto i seghi questo mese a Santa Nicola protettore e padrone di Montesarchi vi porto di Santa Lucia i lumanari per ogni regione sentite è storia assai antica a Lucia ci metteva il vecchio un re che aveva il palazzo come sposa per risposta un messaggero del re la santa ci rispondeva portate al re che sto presentando e a Lucia non ne spera niente e il San Daniele si riceve che stava con il suo con le nocchianiello Santa Lucia consigliava non vuoi fidare mio fratello che gli è tanto tanto dispettoso per fuori per fuori niente e se resta vicino c'è un cello che guarda e fa villa in un focolare fa frase e in fuoco a casa un sapatore sta senza fare niente ma poi viene dalla campagna con leone e leonelle è arrivato i verni dalla campagna e al freddo e al gelo nasce andando a stalla un bambinello con me mora l'anno ma come una trottola gira e gira la terra e giren e giren pure il 12esimo frate arriva a fin ruggire e rinascere gli anni per non far far male il tempo che va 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 grazie grazie grazie